Dal regista di Full Metal Jacket Come ti chiami faccia di merda? Ti senti duro? Ti senti un vero duro? Il celeberrimo Paolo Di Capriolo Un magistrale Nacio Tilkovic La storia di quattro soldati Ma porca troia, Maggiore si stanno sparando Si stanno sparando, Maggiore Venga, venga, venga Ma con di tappanacca Oh merda! Signore! Signore! Sto cercando il freddo sott'anno All'avanti senza di me! Signore no! All'avanti senza di me! Signore no! Signore! Signore! Vai, ne va voglio! C'è stato davvero? Candidato a cinque premi Fosca Brian! Brian ci abbiamo fatta! Tornerai a casa dalla mamma a mangiare i maccheroni Brian! Vai! Ci abbiamo fatta! Abbiamo vinto questa cazzo di guerra Brian! Salvate il soldato Brian!